Oggi Spider-Man e Tangelo di Demon Slayer, ossia io e Cat, dovranno rapinare la banca più grande e sicura di GTA V, rubare tutti i soldi e scappare via! Alla fine però, il piano non è andato come previsto ed è successa una roba assurda all'interno della banca! Siete curiosi di scoprire di cosa sto parlando e soprattutto di vedere cosa è successo dopo la rapina? Restate con noi fino alla fine per scoprirlo! E se questo video vi è piaciuto e non vi sto totalmente antipatico, vi ricordo che potete iscrivervi al canale e lasciare un bel mi piace, che fa sempre piacere! Buona visione! Tangelo, sei pronto? Oggi faremo la rapina del secolo! Primo kata! Respiro di Spider-Man! Calcio! In bocca! Ti smacco! Primo kata! Secondo kata! Ma che è secondo kata? Ti spacco a terra! Maledetto! No! Ho schiacciato il tuo fantasma! Cos'è successo? Ti ho portato nel mio villaggio! Sì, io abito qui, non farti domande altrimenti ti arriva il terzo kata nei denti! È un po' rovinato sto posto! Perché dobbiamo organizzare... Devi stare... Primo kata! Secondo kata! Quanto kata! Quanto kata! Quinto kata! Settimo kata! Pace! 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 Ok, devi venire di qua! Vieni, dobbiamo organizzare la rapina del secolo, prendere le armi, fare un piano, entrare in banca e poi rubare tutto! Dobbiamo comprare le macchine più lussuose, una villa! Sì, stiamo salendo? Eh, perché sì, dobbiamo parlare in privato e solo salendo su questa montagna avremo un po' di privacy! Altrimenti nel villaggio ci sono zia, zio, nonno, ci sono tutti! Facciamo andare, gli spacco di mano! No, va bene, va bene! Mamma mia! Aia! No, aspetta, aiuto! No, no! Mi fai male! Aiuto! Sali su sta montagna, mica qua ci sono grizzly, cose strane, no? Perché non salgo! Oh! E levati! Ogni uomo armato di katana! Ok, vieni, vieni, vieni! Dobbiamo raggiungere proprio quella zona lì e parlare in santa pace del nostro piano d'azione per la rapina più grande del mondo! Quindi questa è casa tua? Eh, no, non è casa mia, è casa di zia, però zia è in vacanza, quindi al momento la rubiamo! Ma dettagli tu, non dirle niente, grazie! Altro che casa di carta! Questa è casa di carta! Ma è le chiavi della casa? Eh, no, dobbiamo parlare qui! Aspetta, posso salire sul tetto? Dai, sali sul tetto! Non sale sul tetto! Aspetta che scavalco! Guarda, guarda! Spider-Man! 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 Eh, eh, Tanjiro! Sono io, Spider-Man! Sì, il problema è che mi sono imprigionato da solo in una torre radio! Ah, ah! Spider-Man! Non devi vedere, lo sto facendo! Oh! Oh! Ok, che non sto per morire! Settimo, gata! Aspetta! Aspetta! Bravo, gata! Come si sale? Come si sa? No! No, no, gata! Vieni qua! No, sono morto! Allora, prima di tutto dobbiamo prendere il furgone, andare a rubare un sacco di armi e poi dirigerci alla banca! La rapineremo, prenderemo i soldi e poi compreremo macchine di lusso, ville, un sacco di roba fighissima! Vai, dobbiamo raggiungere, aspetta, aspetta, non mi picchiare, non mi picchiare, ok, scusa, dobbiamo raggiungere il furgone che si trova da quelle parti, un attimo che te lo faccio vedere! Let's go! Vieni, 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 vieni senza morire! No, Tanjiro! Ecco il furgone, perfetto, arrivo! Ti piace il mio SUV di Spider-Man per niente rubato? No, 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 no! Stavo per salire la guida, scusa, scusa, scusa! Ti spacco la testa nelle ruote, muoviti, mettiti dietro, no, non puoi salire dentro! Eh, penso di sì, mettiti, dai, vai, perfetto, rimani lì, e adesso andiamo all'armeria a derubare! Scusa, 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 eh... Non posso morire sempre! È uscito scritto che ti ho ucciso io, ma in realtà non ti ho ucciso io! Perché sono in un porto! Mamma mia, quanto è difficile guidare ste macchine! Ma poi che essenti arrivano questi? Sì, muoviti, ma ce la fai ad arrivare a piedi, no, perché queste strade sono un po' complesse! È un po' complesse, eh! Ma guarda te, sti imbecille! Eccomi, Panko! Oh, Cat! No, scusa! Oh, mio Dio! Aspetta, aspetta, ho investito un piccolo tangilo! Sei vivo? Tutto a posto? Non mi picchiare, non mi picchiare imbecille, muoviti! Dammi la macchina! Sali! Dammi la macchina! Ma non avrai mai la mia macchina, ficcati dietro, dai, dai, guido meglio, guido meglio, non ti preoccupare! Cheat! Senti, fidati di me, io sono Spider-Man e non posso morire e guiderò meglio, per un mondo migliore! Sì, però questa galleria mi mette ansia, ok, andiamo all'armeria, che fa rima con galleria, sono Spider-Rapper e guido troppo bene, non farò incidente, perché sono... Non volare, ti prego, non volare, ti prego, non volare, ti prego! E non è una scorciatoia, guarda, aspetta, oh, oh, perfetto, più o meno, un attimo solo, Oh, e voilà, salve, questa... È una scorciatoia, cos'è, vuoi gareggiare? Vuoi gareggiare bro? Vuoi gareggiare? Aspetta, aspetta, gareggiamo, dai, gareggiamo! Dai, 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 v 005. Ce n'è più bella cara, dai, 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 dai! Dai, gareggia, dai, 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 fabbè scendere dalla macchina, dai, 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 dai Hai diventato? Gareggia, spinner, eh, cat... Gareggia ancora? È tutto a posto lì giù, è esplosa la macchina. Ah perfetto non so come tu ti sia salvato Ma va benissimo Muoviti sali dai veloce Che abbiamo appena ammazzato tre persone Sali me ne sto per andare Me ne sto per andare ti spacco di botte Ma prendo un fucile Non puoi muoviti A posto andiamo Scusate voi non avete visto niente non è morto nessuno Grazie salve e arrivederci Cat tra l'altro non ti ho detto una cosa fighissima Ho modificato la macchina di Spiderman E adesso va leggermente più veloce Guarda Va un po' più veloce Aiuto ok aspetta L'abbiamo superata Dove sta dove l'abbiamo superata Ma se io mi schianto contro sti cosi esplodono Aspetta scusa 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 Dov'è il coso delle munizioni Mi sa che l'ho modificata L'ho modificata troppo Eccolo perfetto Parcheggio Non sai guidare Io so guidare Perfetto scendi E questo mi sa che lo dobbiamo cambiare Salve Buonasera Buonasera No aiuto Ho messo la prima persona Adesso ti vedo dall'alto verso il basso Mi metti ansia Ti spacco di botte Ma non c'è nessuno Possiamo derubarlo e prenderci tutto Allora io prendo questo Prendo questo fucile Io ho la minigana La minigana Sì Aspetta Come si prende Oh oh Però non mi devi picchiare C'era prima io C'era prima io Va bene Va bene Scusa Va bene Io le ho prese Ti aspetto fuori Nel frattempo rubo una macchina Per andare in banca Mi scusi Lei sa dove trovare una macchina Nelle vicinanze Oh oh Rispondi Dai Ho detto dimmi dove sta una macchina Su Dimmelo Dai Mi sa che non può aiutare No tu non hai visto niente Ok Nel dubbio Scappa Scappa Sono pazzo Sono pazzo No l'ho tirata qui vicino Oh mamma mia No Vabbè Ci serve necessariamente una macchina Vabbè ho trovato la macchina Quale macchina Vi senti? Stanno vedendo Ci sono i vigili del fuoco Perché è andata a fuoco questa macchina Eccoli Vieni Assalta Assalta Vai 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 Assalta Assalto Vai vai Oh c'è pure l'ambulanza Due in uno Vai tu prendi l'ambulanza E prendi i vigili del fuoco Perché sono rosso Let's go Ma è bellissimo Ho visto un corpo volare Alla velocità della luce Perfetto Andiamo Eh sì Ma stai accendo le sirene C'è stato un piccolo problema Oh no Oh no Ma come vuoi andare così veloce Non lo so Aiuto Aiuto Sto driftando Levatevi dalla strada Levatevi Aiuto Sono vivo Sono vivo Quello nel camion Mi sa di no Però bravo Optimus Prime Sei stato veramente resistente Ok dobbiamo andare alla banca Questo veicolo È fuori E come vai aiuto Aiuto Mi hai fatto sbattere nel cartello Imbecille Muoviti Aspetta un attimo Ma io posso sparare Fermo Che figata Ti mando indietro con l'acqua Oh no Oh no Oh no Mamma mia Ok Aspetta Dove stai Muoviti imbecille Oh mamma mia C'è un piccolo problema Sto andando veramente troppo veloce Troppo veloce Queste modifiche Le macchine Sono Sbagliate Sbagliate Aiuto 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 No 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 Questo non è un nino Devi stare attento Che è tu Quale nino nino Posso volare Non posso volare Grazie Come faccio ad arrivare dall'altra parte Ah di qua Di qua No non voglio accappottarmi Aiuto Mi sono persa Stai volando Ma dove stai Ma che sta succedendo Vabbè Ci vediamo alla banca Muoviti Kat Muoviti Ok Verso la rapina E oltre La banca è lì davanti No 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 Questa rampa è un po' Aiuto No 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 Ok ok Ho superato La banca Ma quella era l'ambulanza di Kat Ma quell'infame È entrato senza di me Maledetto Maledetto Adesso ti faccio vedere io Adesso ti faccio vedere io Kat Ma sento dell'acqua Dove sei Dove sono le persone nella banca Ma Imbecille Sono scappati tutti Imbecille Fermo Ok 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 Mi devo nascondere Vuoi tenere tutto il bottino per te Eh Devo salire sopra Devo salire sopra Perché Perché vuoi tradirmi Infame Perché voglio i soldi No Li voglio anch'io i soldi Dove sei Maledetto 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 Ok ok Devo nascondermi Mi sto cagando addosso Ma cos'è Una battaglia tra falliti Aspetta Ok forse qui Io sono John Wick No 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 Mi butto giù Mi sono cagato addosso Ma sei scemo Ok Aspetta Devo provare ad andare dall'altra parte No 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 Eccolo Eccolo Maledetto Maledetto Fatti vedere Fatti vedere No tu fatti vedere Eh io sono qui Fatti vedere tu No tu fatti vedere Ma che cos'era una railgun Ma sei scemo Aspetta Aspetta Devo mettere qua Aiuto Mi sono cagato sotto Allora Facciamo così Pow Pow Sono pazzo Sono pazzo Devi esplodere Salta in aria Oh no Tutti i soldi saranno Miei No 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 Sta lanciando il ciclo Baba boy Eh E cat Dove stai andando Cat No Cat Infame Ritermi i soldi Aspetta Aspettami là Aspettami là Mamma mia Mamma mia Guarda là Guarda là Informe Vieni qua Vieni qua Che è diventato Falso and Furious Dove sei Maledetto Dove sei andato Cat ti ho perso Dai Parliamone Cat possiamo dividerli Incontriamoci al casino Eh sì Ma io non so qual è il casino Dov'è Ah L'ho visto L'ho visto Ok basta scendere di qui Guarda te che schifo Se devo guidare l'ambulanza Di sto imbecille Guarda qua Ok Sì Riemergo dal prato Per venire No la macchina Ad ammazzarti Dove sei Io sono al casino bro Arrivo arrivo Aspettami Un piccolo problema Ti sto aspettando Sì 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 Non ti preoccupare Vieni qua Io ti aspetto Ok Perfetto Mi sono nascosto qui dietro E lì ho piazzato un po' di cariche di C4 Appena arriverai si parcheggerà Le farò saltare in aria E mi ruberò tutti i soldi Sono uno Spiderman malvagio Ma con un piano perfetto in testa Eccolo Eccolo Dove sei? Un piccolo blindato E sono qui Al casino Sì sì Scendi Bravissimo Perché non sei morto Maledetto Maledetto Mori Esplodi Dammi i soldi Dammi i soldi No Non mi mirare Aspetta Aspetta possiamo trovare un accordo Allora facciamo a metà Quanti soldi hai? No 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 Facciamo a metà Va bene va bene Ne prendo di meno Ne prendo di meno Ok visto che io ho preso 7 miliardi Tu tu prendi un miliardo Ma perché solo un miliardo scusa? Va bene va bene Ho capito va bene un miliardo Anzi mi è venuta un'idea migliore No non mi interessa Già hai accettato l'affare Mi ha detto girati Ecco sì Dammi i soldi Ma Sei sparito Vabbè Prendo lo stesso soldi Posso prendere anche il blindato Dammi anche il blindato Prendo tutto Prendo tutto Sì Sono ricco Sono uno spiderman Dannatamente ricco Perfetto Adesso non mi resta che andare a acquistare una bella macchina Una bella villa E finalmente potrò cambiare vita Sì Come fai ad essere ancora vivo? No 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 ti ammazzo Maledetto No ti ammazzo In qua In qua Dopo quella rapina in banca Comunque devo dire che le cose sono migliorate parecchio Guarda qua che macchina Allora dovrei essere quasi arrivato a casa Benvenuto Ciao Ket Come stai? Aspetta che mi parcheggio Perfetto Sei pronto per la nostra gara mencile Di tuffo in piscina dal tetto Un attimo che mi devo ricordare Come si sale Sul tetto La piscina è lì giù Ma come faccio a salire qui su? Mi dai una mano per favore? Pogu usa questa ringhiera qua Ah no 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 Mi ero scordato di avere il super salto Oh eccomi Sono caduto Eccomi Cos'è io salgo e tu cadi Ma sei scemo? Comunque sono felice che alla fine abbiamo deciso di dividere i soldi in parti uguali Guarda qua che villa abbiamo comprato Che macchine di lusso Davvero bella Ma adesso decideremo chi terrà la maggior parte dei soldi lanciandoci in quella piscina Chi non riuscirà a centrarla perderà tutti i soldi E si questo fucile a pompa che ti sto puntando in bocca significa che devi saltare prima tu Veloce No va bene va bene Quel fucile a pompa è più forte Sono buono sono buono Faccio Lancia granate ma che infame Spazio Va bene spazio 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 sono qui Vai vediamo un po' Ma che doppio carpiato Non ci credo 360 pure Aspetta ci provo anch'io Spiderman super salto All'angolo all'angolo Sei ce l'ha fatta Tu sei fuori Hai perso Schifoso Schifoso Sì tutti i soldi sono miei adesso Al prossimo video Oh no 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 Vendetta vera No fui di granare Vaya